55, 56, 57, 58, 59, 0, dai destra 3, meno meno chiude 30, tornante sinistro pulito, tornante sinistro pulito 200, non mollare, a rail, sinistra 2, chiude 50, piega destra lunga, tieni sinistra e all'arancio diventa 4, più più 50, sinistra 4, più più subito a rosso, destra 4, meno meno, taglia poco 80, sinistra 4, meno meno, lunga tieni subito a rail, destra 3, meno, taglia poco, apre 100, destra 5, cieca vai 100, alla rete, sinistra 4, meno 50, a fine rail, 4, meno lunga 100, sfiora sinistra 4, subito a destra 3, meno meno destra 4, meno, taglia, cieca vai 50, sfiora, destra 4, più, sinistra 5, destra 4, più più, vai e a rail, vai, e a rail, sinistra 3, meno, lunga sfiora per destra 3, lunga, aggancia e chiude sinistra 3, lunga a rail, tieni sinistra, destra 3, meno meno, taglia meno meno, taglia chiude al cartello 80, al terzo cartello, sinistra 3, meno meno, tieni in destra 4, 30, diventa 3, meno, lunga, due tempi, gira sfiora sinistra, vai, in destra 3, meno, sfivola per sinistra, cieca, vai destra 4, più, lunga, non mollare a fine rail, tieni, sinistra 3 per inversione destra, bella bella l'inversione, piano piano bravo, ok, sinistra 3, lunga, lunga, taglia subito, destra 4 50, agli alberi, occhio, destra 3, meno, tieni 50 al cartello, destra 5, vai 80, sfiora, sinistra 5, meno per destra 5, taglia lunga taglia lunga, 100 e al cartello, chicane vai al cartello rovescio, stacca e al rail sinistra 3, meno, chiude 50 al rail sinistra 4, meno, meno, tieni 100 sinistra 4, più, tieni centro e alla fine stacca per sinistra 3, meno, meno 30 100 subito, destra 3, lunga, lunga per sinistra 4, più, più, tieni sinistra non mollare, tieni sinistra, non mollare 150, stacca forte per destra 3, meno, chiude, gira un'altra storia un'altra storia hai levato 5 secondi hai guidato un po' meglio il primo tratto sei stato un po' sporco un'altra storia